Pescara meriterebbe di più, avanza Campagnaro, ancora Campagnaro per Verre, Verre per la Padula, la Padula, una finta la Padula, la Padula, rete, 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 la Padula, firma il gol del raddoppio, esplode l'Adriatico, è sempre lui, 2 a 0, Gianluca la Padula, corre per tutto lo stadio, Gianluca la Padula, sei un fenomeno, sei un fenomeno, 2 a 0.